poesia nel cuore incatenata foglio bianco davanti la voce dell'anima che parla nel silenzio della stanza frasi scritte per caso formano un caos inspiegabile la penna aperta inchiostro macchiando la carta e non ci sono vincitori né vinti in questa assurda guerra dei pensieri c'è solo la mano che si colora di nero c'è solo la mia anima in ricerca di luce e la poesia rimane incatenata nel cuore